L'informazione regionale di Canale 7, ovunque tu sia. Scarica l'app gratuita Canale 7 TV per iOS e Android. L'informazione regionale di Canale 7 TV, sempre con te. Eccoci qua puntualmente come ogni sera, il nostro programma in diretta Perché, l'approfondimento per andare oltre la notizia. Oggi giovedì 4 marzo parleremo di fibra. Sapete benissimo, avete visto nelle varie città pugliesi ci sono, come dire, delle imprese che stanno facendo dei lavori che stanno appunto cablando la città per far arrivare la fibra in ogni casa. E allora con chi ne parleremo? Ne parleremo ovviamente con il responsabile tecnico della Puglia della Open Fiber, che vi presento subito, Ugo Falgarini. Buonasera, grazie per essere qui. Buonasera direttore, buonasera a tutti e grazie per l'invito. Allora, eravamo davvero un po' curiosi di poter parlare su questo argomento, perché le curiosità dei nostri telespettatori sono tante, e ora vedremo man mano che andremo avanti nel programma perché, no? Tutti, mai come in questo momento, abbiamo, è vero, dottor Falgarini, avuto il sentore di come la mancanza di linea ovviamente dati soprattutto, è vitale per chi lavora da smart working, per le scuole, per insomma tutte le attività. Ovviamente però c'è anche un po' di confusione, perché quando si parla di fibra si confonde il 5G con la fibra col 5G. Vogliamo spiegare, dottor Falgarini, che sono due cose completamente diverse? Intanto partiamo con specificare questo argomento. Sì, la ringrazio per la domanda, perché mi dà la possibilità veramente di chiarire la differenza netta e sostanziale tra i due acronimi, le due parole che ci raccontano, la fibra e il 5G. Noi come Open Fiber realizziamo in tutta Italia e in tutta la Puglia infrastruttura a banda larga con una scelta architetturale che è quella di realizzare FTTH, fibra. Quindi fibra vuol dire realizzare una connessione diretta da un punto unico, da una centrale fino alla casa dell'utente. Questo è quello che facciamo quotidianamente. Quindi, come bene racconta lei, i nostri tecnici, i nostri operai che vedete ogni giorno lavorare per le strade di tutti i comuni pugliesi, quotidianamente realizzano infrastrutture, tubazioni, cavidotti per posare proprio questa particolare infrastruttura che permette di realizzare connessioni a banda ultralarga. Quindi fibra ottica in architettura FTTH è quello che facciamo, e lo facciamo realizzando nuove infrastrutture per dare la possibilità a tutti i cittadini pugliesi di navigare con maggior banda e maggior velocità, soprattutto in questo periodo di pandemia che ha reso assolutamente necessario e indispensabile connessioni a sempre più alta capacità, proprio per accorciare le distanze che invece in questo periodo sfortunato si sono un po' più accentuate. Il 5G di contro è un'altra cosa, è un segnale radio, è qualcosa che viaggia sull'etere, che però non fa parte delle nostre realizzazioni, è un'implementazione addizionale di quello che è il mondo radiomobile gestito dagli operatori radiomobili, che però non è il nostro business, la nostra attività. Certo, è stato chiarissimo. Però noi abbiamo un video, tra l'altro è un mini spot, dove tutto sommato in un minuto, io l'ho visto prima di andare in onda, quindi ora lo vedremo insieme a lei e ai nostri telespettatori, in un minuto sintetizza un po' quali sono le fasi essenziali. Vediamolo insieme e poi ritorniamo in diretta con il dottor Ugo Falgarini.
spot piuttosto chiaro, sono 5 fasi, le prime 2, diciamo le prime 3 sono piuttosto tecniche, possono riguardare relativamente i nostri telespettatori, però la realizzazione dell'impianto e l'attivazione del servizio, no? Dottor Falgarini, sono gli elementi essenziali per il cittadino. E quindi voi portate la fibra, e questa è una domanda che mi è arrivata anche dai nostri telespettatori quando abbiamo comunicato l'argomento di oggi, la portate praticamente fin dentro casa, nei condomini, abbiamo visto, oppure c'è questo, perché abbiamo sentito parlare anche di questa soluzione mista dove si arriva fino alla cabina in fibra e poi dalla cabina in casa in rame, e quindi c'è questa soluzione mista. Voi che tipo di lavoro state facendo? Noi facciamo un lavoro che si traduce in quella che è la realizzazione delle infrastrutture in fibra fino a casa, che poi nell'acronimo che vedete circolare spesso, insomma, in televisione piuttosto che nelle riviste o anche nelle pubblicità, viene sintetizzato in FTTH, Fiber to the Home. Quindi la fibra che realizziamo noi e che portiamo noi è proprio fino a casa dell'utente. Le ultime 2 fasi, che sono semplificate nel documento che poco fa ha gentilmente messo in onda, descrivono proprio questo tipo di attività. Una prima fase di predisposizione dell'infrastruttura, che è quella con un impatto maggiormente visibile verso la cittadinanza, in cui si vedono proprio i nostri tecnici per strada che posano i cavi, stendono la fibra e entrano fino ai condomini o predispongono le infrastrutture anche negli edifici a bassa densità, rendendo pronta all'attivazione la fibra ottica. Questa è la prima fase realizzativa, mentre nella fase finale, quella proprio dell'attivazione del servizio, solo successivamente a una richiesta esplicita di servizio, quindi praticamente dopo che un utente richiede l'attivazione all'operatore, quindi attivando un contratto di fatto, viene preso un appuntamento con uno dei nostri tecnici che si recherà fino a casa dell'utente completando l'impianto, quindi entrando fino a dentro l'abitazione con l'ultimo pezzettino di fibra, installando una borchetta di terminazione e a quel punto attivando il servizio finale. E proprio in questo modo l'utente che fruisce del servizio di Open Fiber riesce a discriminare la differenza tra quello che è un FTTH, quindi una fibra pura fino a casa, da una fibra ibrida, un FTTC, una fibra fino all'armadio, che invece vede l'attivazione del servizio sul vecchio doppino che è già disponibile nella borchiarame a casa del... Quindi in questo momento lei, insomma, ci sta facendo chiarezza, insomma, intanto la fibra deve arrivare fin dentro casa, quindi quel sistema misto certamente non ci potrà dare quella capacità che sentiamo tanto pubblicizzare, ovvero quello di 1 giga, no? Che è una velocità come dire auspicabile, garantita, oppure dipende da diverse circostanze, perché sa benissimo quando poi si vanno a fare i contratti, lei lo ha già detto, voi fornite praticamente l'infrastruttura, non date il servizio, e poi ci sono gli operatori dove insomma i cittadini si devono come dire approcciare, quindi i vari operatori che ci sono sul mercato forniranno poi diciamo il servizio finale, e quindi è auspicabile, insomma sarà possibile avere 1 giga oppure no? Assolutamente sì, poi è chiaro che dipende anche dalla fase contrattuale, perché noi siamo infrastrutturatori e l'infrastruttura in fibra su questa tecnologia permette la navigazione piena ad 1 gigabit al secondo. Peraltro nuove tecnologie pro futuro permettono pure una scalabilità anche superiore, quindi con la stessa infrastruttura nulla vieta che negli anni successivi un solo upgrade tecnologico, quindi degli apparati di centrale o a casa cliente, ci permetteranno di andare a velocità ancora maggiori. Però con questa tecnologia il gigabit in download è fruibile. Certo. Allora, siccome abbiamo anche un secondo spot, e mi piaceva perché poi ovviamente ci sono delle immagini e anche delle titolazioni, però io l'ho sintetizzate, praticamente allunghiamo le distanze per viaggiare tutti alla stessa velocità, questo è in sintesi, ovviamente lo vediamo insieme
e poi ritorniamo in studio. Bene, c'era questa immagine insomma del mondo con una visione insomma notturna che è fantastica. Vedere la Terra di notte è bellissimo, ovviamente insomma non lo possiamo fare noi da terra se non le immagini che ci arrivano dai satelliti. Allora, dottor Falgarani, per quanto riguarda, ora entrare un po' nello specifico perché abbiamo parlato di Puglia, parleremo anche di alcuni comuni. E siccome i nostri studi sono a Monopoli, ovviamente giocando in casa parleremo anche di Monopoli, dove insomma è stata già la fibra è già una realtà, sono stati cablati un certo numero di chilometri e insomma ci sono già 6.000 abitazioni, se non sbaglio, già che sono state collegate, e ovviamente ci sono 91 contrade, e poi insomma ci si sta avvicinando ad altre città pugliesi che hanno già avuto questo tipo di lavori, quindi di servizio. È così? Sì, assolutamente sì. Monopoli peraltro è anche una realizzazione che sta procedendo in maniera spedita grazie alla collaborazione con l'amministrazione comunale, perché come vedevamo anche nel primo video, le fasi preliminari, anche se sono meno evidenti alla cittadinanza, non sono da trascurare. Abbiamo lavorato di comune accordo, insomma abbiamo definito le regole, la modalità operativa proprio per arrivare nella fase esecutiva con l'impatto già stabilito. È un cronoprogramma che vede il comune di Monopoli vedrà realizzato in 18 mesi. Siamo partiti praticamente lo scorso settembre e, come diceva bene lei, abbiamo già 6.000 abitazioni cablate già fruibili dal servizio. Il vantaggio della nostra infrastruttura è che dal momento in cui le prime unità immobiliari, le prime case vengono rilegate, il servizio è già vendibile e fruibile, quindi non serve aspettare la fine del progetto. Certo, quindi è vero che noi... Dottor Falgarini, come si fa a sapere se la propria zona è servita? Io intanto ho una planimetria aggiornata ovviamente al 26 febbraio, se non sbaglio, quindi probabilmente non so se ci sono stati ulteriori lavori in questa settimana, ma insomma penso che sia più o meno questa. Questa è la planimetria per coloro che ci seguono non da Monopoli e la città di Monopoli. Come vedete, quelle macchie in rosa mi dà conferma se dico una cosa esatta oppure sbagliata, è la parte cablata di Monopoli, è la zona a nord e poi la zona a monte della ferrovia, o se volete anche di una strada importante che è Viale Aldo Moro. È così? Sì, è corretto. Poi chiaramente queste sono le macro aree oggetto di interventi civili soprattutto, quindi dove potete vedere le nostre squadre, i nostri tecnici che operano. La copertura di dettaglio è verificabile quotidianamente sul nostro sito, quindi sul sito di Open Fiber c'è una sezione dedicata dove chiunque può verificare la copertura specifica del proprio indirizzo. Il sito restituirà un coperto o non coperto e rilascerà pure delle indicazioni, delle informazioni su quelli che sono gli operatori a cui potersi rivolgere per l'attivazione del servizio. Quello viene aggiornato praticamente con cadenza quotidiana, quindi man mano che
noi avanziamo, raggiungiamo le abitazioni, rileghiamo i civici, quell'informazione è pressoché aggiornata. Quindi sulla base di quel dato ogni cittadino di Monopoli, ma non solo, di tutta la Puglia, per le città di interesse, può verificare la disponibilità del nostro servizio. Senta, guardiamo un attimo, anzi lo dico alla regia, possiamo guardare quello che io ho definito cartello 1, no? Perché ci sono le città della Puglia dove ci sono gli investimenti privati e quindi degli investimenti importanti, eccoli qui, li guardiamo. Ovviamente si parla della città di Bari, poi Brindisi, Lecce, Taranto, Foggia ovviamente, e poi ci sono le città come non capoluogo, e fra queste ovviamente c'è Molfetta, Bicelle, Barletta, Manfredonia, Bitonto, Corato e Monopoli. L'investimento per Monopoli, visto che stavamo parlando di Monopoli, è di 5 miliardi e 3 insomma per questa città, e si vogliono insomma è già disponibile, le unità immobiliari sono 15.000, è così? Facendo un riferimento su Monopoli, progetto... Ovviamente gli amici che ci seguono dagli altri comuni che seguiamo quotidianamente, quindi da Bitonto, Manfredonia o a Bicelle e Barletta, insomma basta vedere questo schema, ma giusto per avere un riferimento su una città che stiamo prendendo in considerazione, quella di Monopoli. Sì, no, il dato è correttissimo, chiaramente l'investimento è funzione dell'infrastruttura, quindi del numero di unità immobiliari presenti comune per comune, ma non ci sono differenze. Ci sono magari degli aggiustamenti che vengono fatti in funzione di come si sviluppa l'infrastruttura, quindi se c'è più o meno riutilizzo di infrastrutture esistenti, perché tra le azioni che facciamo in fase di progettazione è andare a minimizzare l'impatto sul territorio. Quindi è vero che realizziamo nuove infrastrutture, però ogni volta che c'è la possibilità di impattare al minimo le strade o le infrastrutture già realizzate, lo facciamo andando a passare in cavidotti insomma, già disponibili, piuttosto che in infrastrutture da poter utilizzare. Quindi questo potrebbe far variare l'indicatore di investimento tra un comune e l'altro, piuttosto che la dimensione stessa del comune. Però il cartello, insomma, la pagina che ha messo a video poco fa rappresenta veramente appieno tutto il grande lavoro che abbiamo fatto, insomma, con tutta la squadra Open Fiber in Puglia dall'inizio del progetto, perché ci tengo pure a dire che la Puglia con Bari è stata la prima e tra le prime città ad essere avviata nel progetto Open Fiber, quindi ringrazio anche tutti i colleghi che hanno lavorato fin dall'inizio affinché a distanza di 4 anni potessimo rendere un servizio insomma, con oltre 400.000 unità immobiliari cablate e disponibili per tutti i cittadini pugliesi su quelle 15-16 città che sono già in lavorazione, con città come Bari, Lecce o Brindisi che oggi sono praticamente terminate, quindi su cui l'impatto nostro è terminato, insomma non c'è più un disagio per i cittadini, ma solo un vantaggio nel poter richiedere il servizio e l'attivazione. Dottor Falgarini, lei è responsabile tecnico e quindi immagino si aspetterà questa domanda che sto per farle. No? Lei ha parlato dell'impatto che i vostri lavori hanno nelle città e soprattutto nelle strade. È inutile dire che insomma noi che facciamo informazione e che abbiamo programmi di approfondimento riceviamo quotidianamente sollecitazioni dai cittadini che chiedono se i lavori che avete fatto saranno poi ripristinati al meglio. Noi abbiamo realizzato delle immagini questo pomeriggio, quindi sono piuttosto fresche, giusto per capire che i lavori state facendo non sono, voi utilizzate delle attrezzature che permettono di fare uno scavo, come vedete, di circa 15-20 centimetri, adesso più o meno siamo su intorno a quelle misure, però poi restano queste tracce e non abbiamo ancora capito bene, la gente se lo chiede, perché lo abbiamo chiesto anche al sindaco quando l'abbiamo avuto ospite e so che è anche oggetto di qualche interrogazione in consiglio comunale, se il ripristino avviene
in questa maniera, oppure poi sarà completo, prenderà una carreggiata, una corsia, oppure sarà solo come quello che vediamo, perché visto così su strade che sono state realizzate 2 o 3 anni fa, che possono sembrare piuttosto datate, ma lei sa che le strade nelle città, quando va bene, si rifanno ogni 15-20 anni, e quindi so che c'è una formula, una convenzione che le strade rifatte entro un anno possono essere asfaltate, almeno nella corsia. Questo impatto che in effetti incide, come lo si può risolvere, e se quello che abbiamo visto resterà così oppure no? No, quella non è lo stato definitivo di quelli che sono i lavori, assolutamente no. Lo fa parte del normale ciclo di vita delle attività del processo di lavorazione. Mi rivolgo un po' anche a tutti i cittadini. Le tempistiche prevedono, una volta realizzato lo scavo, il riempimento il giorno stesso con una malta cementizia, che poi è quella rosa, che vedete, che ha questo colore rosa. Fa bene a sottolinearlo, è rosa, no? Proprio per identificare sì. Anche i futuri lavori, quando si troverà questo cemento rosa, sta a significare la presenza proprio del sottoservizio identificato con tubazioni in fibra ottica. Tecnicamente quel tipo di malta ha la necessità di asciugarsi e di prendere la propria consistenza, quindi rimane chiusa comunque mantenendo lo stato di sicurezza dei luoghi, quindi i nostri tecnici presidiano quotidianamente quello che succede, andando eventualmente a riempire, come si vedeva anche in alcuni casi con delle ricariche d'asfalto, la fascia di quei 15-20 centimetri. Poi mediamente a distanza di 30, 35, 40 giorni si torna sullo scavo, andando a completare la lavorazione con la scarifica del manto superficiale e la posa del tappetino d'usura in asfalto, ripristinando lo stato dei luoghi. Certo, quello che vedono i cittadini è chiaro che esteticamente crea un po' di malumore, però è uno stato temporaneo che viene comunque tenuto in sicurezza e verrà risolto nel giro di pochi mesi. Certo, dottor Falcani, giusto per chiudere questo argomento, ma poi quindi quel ripristino è solamente momentaneo, poi di quanto viene ripristinato? Cioè l'asfalto viene rifatto, se immagino sia di circa 20, non penso che sia più di 20-30 centimetri, no? Lo scavo. No, ma non si va assolutamente a posare solamente l'ampiezza dello scavo, ma la normativa nazionale prescrive secondo quelle che sono decreto scavi, decreto fibra, una posa di una fascia di asfalto ampia circa 50 centimetri a copertura di tutta la fascia in fase longitudinale è di 2,40 metri, 2,50 metri per quelli che sono gli attraversamenti trasversali. Questo in quello che è lo standard. Poi per le strade che, come diceva lei, che hanno invece sono state oggetto di attività dentro l'ultimo anno di vita, lì si va ad effettuare il ripristino per intero della carreggiata. Bene, è stato chiarissimo, quindi siamo fiduciosi di vedere queste strade che saranno poi ripristinate al meglio. Certo, se potrete fare anziché 50-60 centimetri 2,40 metri, certamente l'impatto è migliore, però immagino che impatta questa cosa anche sui vostri bilanci economici, però a nome dei cittadini ve lo chiediamo. Un'ultima domanda prima di lasciarla. Voi avete un cronoprogramma, il cronoprogramma è questa scaletta dei lavori che ovviamente ogni azienda mette in essere, ed è giusto che sia così.
Volevo chiedere se avete avuto delle sollecitazioni per variare il cronoprogramma per far sì che le scuole in questo periodo fossero connesse e quindi con una priorità rispetto a negozi, abitazioni, eccetera. Allora, sicuramente in questi periodi, in questi mesi siamo stati contattati, insomma, da tante amministrazioni che ci chiedevano verifica o possibilità, insomma, di rendere disponibile la connessione sulle scuole. Dagli ultimi dati su tutta la regione credo che già 200 scuole, insomma, siano raggiunte dalla nostra infrastruttura. Chiaramente dove possiamo cerchiamo di anticipare le esigenze, poi vista anche l'entità dell'impatto non sempre è possibile andare da un lato all'altro della città, non per portare l'infrastruttura, anche perché ci sono anche delle architetture da rispettare, quindi non possiamo solo andare con un pezzetto di fibra da un lato all'altro, dobbiamo prima sviluppare quello che serve, però sicuramente nelle aree che sono già disponibili questo tipo di attività di priorizzazione sono gestibili. Abbiamo cercato di farlo proprio per rendere disponibile il servizio alle scuole, alla cittadinanza. Bene, allora, dottor Ugo Falgarini, io intanto la ringrazio per aver accettato il nostro invito e per averci portato nel mondo di Open Fiber e quindi della fibra e della connessione con le nostre abitazioni, con le nostre attività commerciali e ovviamente poi con le scuole che mai come in questo momento hanno bisogno di avere il migliore performance, la migliore rete. Allora, le auguro una buona serata, insomma, buon lavoro, è chiaro che andiamo verso il futuro e sono lavori necessari, quindi probabilmente fra qualche mese guarderemo gli aspetti positivi e non quelli negativi. Quindi grazie e buon proseguimento di serata. Grazie a voi per la disponibilità e l'opportunità, insomma, di aver potuto raccontare quello che facciamo quotidianamente e chiarire anche a tutti. Bene, allora, è caduto un attimo la linea, come vedete, insomma, la linea è importante che ci sia, ora non sappiamo se dipende da noi, certo non dovrebbe dipendere da Ugo Falgarini, perché dovrebbe avere la migliore fibra possibile e connessione possibile, ma prima di lasciarci volevo vedere i cartelli che riguardano l'emergenza sanitaria, non li abbiamo guardati con una certa continuità in questi giorni, però lo facciamo perché purtroppo i numeri, ahimè, per quanto io vorrei non vederli, però insomma non possiamo fare gli struzzi, e quindi i dati sono questi: i nuovi casi nelle ultime 24 ore vanno tanto oltre i 1000, sono a 1438. I deceduti, non abbiamo fatto vedere i dati ieri e avantieri, e quindi come vedete abbiamo superato i 4000, siamo a 4053. Gli ultimi deceduti nelle ultime 24 ore sono 32. Per questo ci chiediamo, e la gente ci chiama, ci telefona e ci chiede: ma che ne pensate? Diventeremo, la Puglia che è gialla diventerà arancione? Diventerà rossa? Perché i dati sono questi. Vediamo le percentuali che la nostra regia ci mette sul nostro LED. È 04, quindi 04 marzo 2021, avete visto 1438, un numero così alto non l'avevamo registrato da tantissimi giorni. I tamponi non sono stati tantissimi, certo, meno di ieri, ma ci siamo abituati anche ai 14.000 tamponi al giorno. Nelle ultime 24 ore sono stati 10.058, la percentuale, come vedete, è la più alta degli ultimi 7 giorni, 14,28. La media, il dottor Lopalco ormai ci ha sempre riferito che è importante guardare i numeri non giorno per giorno ma sulla media settimanale, e negli ultimi 7 giorni la media è del 12,77%. Mi volevo soffermare ancora una volta, se la legge, su questo 14,29%. Se avete sentito il dato nazionale, praticamente questo è il triplo rispetto a quello nazionale delle ultime 24 ore. E a questo punto che dirvi? Vi saluto, vi do appuntamento a domani, questi sono i numeri, ci fanno riflettere
dovevamo anche collegarci con il sindaco di Acquaviva, che tra l'altro è in quarantena ma è anche in consiglio comunale, in via remoto ovviamente, perché nella città di Acquaviva, come abbiamo già detto e annunciato ai nostri telegiornali, c'è stata un'impennata di casi davvero preoccupanti. Per quanto riguarda stasera è tutto, appuntamento a domani, stessa ora, su Canale 7.